Per Walser non poteva essere assoluto per accompagnare i cavalli di Pizzano, altra storia, altra bellezza, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per accompagnare i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Per Walser non poteva essere assoluto per i cavalli di Pizzano, altra, avete preso un nome, Sigla Mesi e Paolo Fugia. Grazie.